Top Re. Vende casa per te. A Chieti, in via Papa Giovanni XXIII. Ampio e luminoso appartamento di metri quadri 135, con vista panoramica, sito al quarto piano di palazzina dotata di ascensore. Top Rent, per vendere o trovare casa. Questo immobile, a pochi passi dal centro città e da tutti i servizi, è composto da ingresso, un salone doppio, facilmente divisibile per creare eventualmente una terza camera, la cucina tinello, 2 camere matrimoniali, bagno, ripostiglio, 2 balconi e una comoda cantina al secondo piano sottostrada. Il palazzo dispone inoltre di utilissimi posti auto condominiali. Per vendere o comprare casa, affidati ai migliori professionisti del settore. Vende casa per te.